Che cos'è il bruxismo? Allora, il bruxismo è un atteggiamento della bocca creato da una iperattività dei muscoli masticatori. Si parla di bruxismo statico quando abbiamo il serramento dei denti o di bruxismo dinamico, che è il vero e proprio digrignamento dei denti. Quali sono le cause del bruxismo? Non esiste una causa conosciuta nel bruxismo, si pensa più che altro ad un atteggiamento psicologico, quindi a una situazione di stress personale. E quali sono invece i danni che poi comporta questa malattia? Allora, i danni sono ben evidenti a carico dei denti, perché chi soffre di bruxismo prima o poi si consuma i denti, quindi ci sono delle usure ben evidenti a carico dei denti. E l'altro danno si ripercuote a distanza sulle strutture muscolari sia della schiena come di tutta la parte scheletrica. Esiste una terapia o comunque una cura per il bruxismo? Allora, la cura, al di là dell'aspetto psicologico che verrà trattato in una serie a parte, il presidio che usiamo noi odontoiatri è il confezionamento di un bite, che non è altro che una placchettina rigida che si interpone fra le due arcate e quindi rende impossibile il serramento o il digrignamento, rilassando quindi tutti i muscoli masticatori che sono appunto coinvolti in questo problema.